Eder. Mech. Pallister. Ciao Eder e un saluto anche a chi ti segue. Io ti ringrazio nuovamente per lo spazio che mi ridai, perché ho delle importanti novità di cui vorrei renderti partecipe, stimolando nuovamente l'interesse verso il caso della povera Liliana Resinovic, cercando anche di stimolare ancora di più proprio gli interventi, i commenti, in modo che tutti possano dire la loro e aiutarci, perché in fondo questo cerchiamo in ogni modo, aiutarci l'altro per cercare di capire cosa è successo veramente qui a Trieste alla povera Lili. Benvengano quindi i commenti, le critiche, siamo aperti a qualsiasi forma di critica e di commento, però vi prego cercate anche di capire la mia posizione, di chi sta cercando sempre più di avvicinarsi a tutti gli ambienti possibili e immaginabili, luoghi o similari, con cui effettivamente può essere venuta a contatto Liliana. Ma cerco anche di proteggere la mia sicurezza, la mia incolumità, perché purtroppo, come in tutta Italia ovviamente, ma anche qui a Trieste, esiste il malaffare, esistono gli illeciti, esistono anche persone brutte, poco di buono, e quindi bisogna ovviamente stare attenti. E io cerco anche per questo, attraverso l'anonimato, non voglio essere frainteso, cerco di dare il mio contributo, andando magari anche involontariamente a tastare, a toccare punti o luoghi o soggetti che possono anche andarmi contro e quindi farmi del male. Le novità ci sono, caro Eder, e cerco di spiegare tutto senza ovviamente andare ad additare in modo specifico il soggetto o i soggetti che possono essere venuti a contatto quel 14 dicembre mattina con Liliana. Tengo a precisare che molte cose sono già state formalizzate e saranno inoltrate alla Procura della Repubblica qui presso il Tribunale di Trieste. Io non mi limiterò ovviamente soltanto a parlarne anche tramite il canale di Eder, ma cercherò anche, una volta raggruppati tutti i dati, di inoltrarli proprio a breve, entro pochissimo tempo, adesso nel mese di luglio, alla Procura della Repubblica, magari anche tramite professionisti. Ora siamo arrivati a un punto forse di svolta decisiva, definitiva. Si sta avvicinando, secondo me, la vera verità che risulta occorsa, che risulta maturata ai danni ovviamente in negativo della povera Lilli. E come detto non posso essere specifico e dettagliato, non posso fare nomi, non vi posso indicare il luogo esatto dove Lilli si è recata, ma sono quasi sicuro di aver individuato il luogo e cerco anche adesso di spiegarvi come e perché. Tutti i dati finora ottenuti sia da parte della Procura della Repubblica di Trieste attraverso la Polizia Giudiziaria, i vari consulenti, tutti i dati scientifici, medico-legali ed altro, sono arrivati a delle conclusioni. Anche altri youtuber hanno dato il loro aiuto, lo stesso Eder, non faccio qua i nomi, ma veramente sono in tanti e vanno ringraziati veramente tutti. Non è una sfida, non dobbiamo cercare di essere migliori degli altri, assolutamente no. Il fine è comune ed è quello di trovare la verità, quello che è successo a Lilli. Ebbene, si è parlato di fitofarmaci, si è parlato di quanto è stato rinvenuto nel sangue e quindi l'8-idrossiquinolina è la stessa che si trova in dei fitofarmaci o comunque prodotti in uso agricolo o vivaistico. Ebbene, la donna, quindi Lilli, è entrata in contatto anche attraverso contatto termico e quindi con la propria pelle con tali sostanze. E questo ci fa capire che lei quindi si è avvicinata o da viva o nelle primissime ore di morte, perché l'attivazione cellulare è ancora presente dopo qualche ora dal decesso e può produrre l'assorbimento dei prodotti appunto anzi nominati e ci consente di poter capire dove forse Liliana si è recata. Siamo nei dintorni
del piazzale Gioberti, lì dove è stata inquadrata, vista attraverso telecamere, mentre lei attraversa le strisce pedonali. Non voglio essere specifico, ma siamo in quei dintorni e in quei dintorni vi è anche l'accesso diretto verso il parco San Giovanni. L'idea quindi è quella che Liliana si sia recata volontariamente per discutere con i soggetti in essere all'interno di queste realtà imprenditoriali, di queste attività vicine, diciamo, al parco San Giovanni. Vi ripeto, non posso essere specifico, ma chiaramente lo sarò nell'atto formale che sarà indirizzato alla Procura di Trieste. Ci sarà stato quindi un contatto, un diverbio, un dialogo molto acceso che ha portato a una colluttazione che è stata anche preventivata. Io la confermo e chiaramente non c'è stata un'intenzione omicidiaria, ma si tratta di un vero e proprio omicidio preterintenzionale, come viene chiamato dai cosiddetti bravi del settore, ovvero si è andati al di là della preliminare intenzione soltanto di avere una discussione, un piccolo litigio. Purtroppo tra uno schiaffo e uno strattone e l'altro, la Lilli sembra essere, secondo me, è caduta sbattendo molto violentemente la tempia sinistra, che ha effettivamente riportato, ne abbiamo parlato nel precedente intervento audio-video, ha riportato delle lesività importantissime, degne di nota, come dicono sempre i più bravi di me, a livello medico-legale, da cui emorragie con tanto di origine della problematica asfittica e quindi da lì l'arresto cardiocircolatorio. I personaggi, perché erano più di uno, si sono messi di paura, anche perché non persone proprio buone, ma già segnalate e con precedenti di polizia. I precedenti di polizia possono anche essere soltanto delle denunce patite. E quindi da lì l'intenzione di prendere tempo lì per lì, non attivando per ovvi motivi ambulanze o comunque interventi medici ed altro per non avere problemi con la giustizia. Purtroppo queste realtà imprenditoriali, e quindi parliamo di vivai, di serre, custodiscono all'interno anche delle celle frigorifere dove vengono meglio conservate nel tempo le stesse piante e similari. Lì è stata messa la povera Lilli a contatto con i prodotti chimici o agricoli, fitofarmaci, disserbanti, fungicidi ed altro. Ecco dove è maturato e nato il contatto e quindi l'assorbimento durato appunto diverse ore. Le conseguenze del gesto sono facilmente spiegabili nella misura in cui, messosi di paura, il soggetto, anzi i soggetti, hanno cominciato a ragionare su come uscirsene e hanno cercato, attenzione, e lo sottolineo, hanno cercato di addossare le colpe verso il marito, anche perché nelle cronache giudiziarie si inizia subito un'attività di indagine contro il marito ed è facile quindi pensare che si inizi subito a indagare e a mettere alle strette il marito della vittima. E allora hanno preso le chiavi, mai trovate, per ovvi motivi lo diremo tra poco, della povera Lilli, sono andati a casa di Lilli perché conoscevano Lilli, conoscevano le abitudini, sapevano anche delle attività lavorative mattutine del marito di Sebastiano e che quindi lui non fosse mai presente di mattina. Sono entrati quindi in casa per recuperare ciò che fosse necessario per addossare poi le responsabilità sul marito, su Sebastiano. Ovviamente possono essere anche entrati per recuperare i famosi codici che, per quanto risulta ben possibile, dovrebbero essere dei codici sblocca cassette bancarie non italiane ma presenti in territori stranieri vicini comunque e al di là del confine. Detto ciò, perché si arriva a dire quanto? Risulta la luce accesa all'interno dell'appartamento e tale ritrovata quando Sebastiano è rientrato a casa. Inoltre bisogna dire che la luce potrebbe essere stata lasciata accesa proprio per non aver avuto il tempo di spegnerla e per essere usciti subito
nel momento in cui sono arrivate le prime telefonate sui cellulari in casa rimasti della Lilly. Ricordate che viene spento uno dei cellulari. Potrebbe essere stato uno dei soggetti che si era introdotto in casa per non fare continuare il cellulare a squillare e a fare rumore e a attirare l'attenzione, ad averlo quindi spento, per poi essere subito corso via, dimenticandosi anche la luce accesa. Sebastiano avrà poi provveduto, e lo ha fatto effettivamente, a cambiare anche la fermatura e anche le chiavi ovviamente dell'appartamento. Ci sono anche altri dati, ma vorrei prima soffermarmi su quello cui siamo giunti adesso, ovvero questa, e poi comunque ne parlerò in qualche altro video, comunque a breve, perché nei primi giorni di luglio, entro la metà di luglio sicuramente, vorrei indirizzare tutta alla procura, come già fatto con i precedenti dati. Ma queste novità sono forse decisive per poter comprendere, ma lo sottolineo, qui nessuno cerca di confondere le acque o comunque di rendere non colpevole, giustificare Sebastiano, proteggerlo, mandarlo esente da responsabilità, però bisogna ragionare a 360 gradi, senza preconcetti, senza pregiudizi, e quindi bisogna anche andare oltre quello che si pensa attualmente sul marito. È vero, ci sono varie lacune, ci sono anche delle bugie, chiaramente non sono io a difenderlo, ma ci mancherebbe altro, però è anche giusto e corretto essere obiettivi e realisti e quindi andare anche a vedere altre ipotesi, altri scenari. E questo che vi racconto è forse quello decisivo, quello che si avvicina di più alla verità. Quindi non soltanto il contatto con questi prodotti, ma addirittura esiste la possibilità che i soggetti, più di 2, quasi 3, abbiano tentato anche, con acqua ossigenata e disinfettanti vari, abbiano tentato di pulire la sommità del corpo della povera Lilly, per intenderci il viso, il collo, le braccia, le mani, sia per togliere più sangue possibile, ma anche per non lasciare traccia delle proprie impronte, chiaramente, per via della colluttazione che era avvenuta. In parte è stata svestita e in parte anche rivestita, ma ciò era stato anche detto precedentemente anche con riferimento alle scarpe e non solo. E quindi mi fermo qui, non andrei oltre per non tediare e affaticare chi ci sente, e anche lo stesso video, anche lo stesso intervento. Mi ripeto, cerchiamo in ogni modo di non fare morire la vicenda. Purtroppo le emittenti televisive, Quarto Grado e anche altre, tendono a spettacolarizzare un po' la vicenda e a parlare più di altro rispetto a quello di cui effettivamente si dovrebbe parlare per cercare di dare giustizia vera alla povera Lilly. E quindi nel nostro piccolo noi insieme cerchiamo invece la verità, quella vera, e di chiaramente individuare i soggetti che sono entrati in contatto e che hanno causato allora la morte, anche se preterintenzionale, oltre la propria intenzione, della povera Lilly, per assicurarli alla giustizia. Chiaramente devono pagare, devono prendersi le loro responsabilità e devono pagare e scontare le loro pene dietro le sbarre. E quindi proseguiremo nella nostra attività, perché, come vi ho detto, abbiamo individuato, chiaramente la certezza ancora non esiste, non possiamo darla noi, ma saranno gli inquirenti ad ottenerla, speriamo, dopo che noi avremo fornito loro tutti questi dati, che quindi risultano avere circoscritto l'ambiente finale in cui da viva si è recata Liliana Resinovic nei pressi del circondario di Piazzale Gioberti, e quindi nei pressi anche dello stesso parco San Giovanni, dove poi la stessa sarà portata, purtroppo cadavere, i primi di gennaio, nell'intento chiaramente di fare trovare il suo corpo, nel frattempo, come detto prima, tenuto in una cella frigorifera a loro disposizione per attività lavorativa, e quindi con l'intenzione chiaramente di poi renderla disponibile per essere trovata. Dirò poi in un altro video chi si è interessato per farla trovare, perché si è interessato a farla trovare, come è arrivato a questi soggetti e come è stato deciso in comune di farla trovare. Ripeto ancora, si tratta
per quello che ho compreso, per quello che ho realizzato, ma saranno gli inquirenti poi ad avere l'ultima parola, ovviamente. Si tratta di un omicidio preterintenzionale, al di là di una propria intenzione, e quindi è stato un incidente, tra virgolette, possiamo dire così, non diciamo altro, dove questi soggetti, che non sono dei malavitosi per professione, però hanno dei precedenti di polizia, e quindi hanno effettivamente concorso attraverso quel litigio, quella colluttazione dovuta comunque a situazioni economiche, hanno concorso alla morte della povera Lilli. Mi rendo conto che quanto stiamo dicendo è forte. Chiaramente non può essere una certezza, è un'ipotesi investigativa che rasenta però, che si avvicina molto alla certezza, ma deve essere rapportata, deve essere trasmessa all'autorità giudiziaria, che deve indagare su quanto, su questi elementi, su questi dati. Sono loro che ovviamente poi hanno l'ultima parola e ci diranno se effettivamente è andata così oppure no. Vi ringrazio nuovamente per l'ascolto che ci avete offerto, e chiaramente sono ammessi tutti i commenti possibili e immaginabili, anche critici, ovviamente si spera non offensivi, in cui tutti possono dire la loro e possono darci il loro contributo, perché l'insieme fa la forza e perché il fine comune è quello di dare giustizia a Lilli, che possa trovare pace la sua buona anima, e quindi possono essere utili a risolvere questo caso. Grazie e a presto. E c'è un'informazione di cui ho conoscenza questo personaggio, lui non l'ha voluto dire, mi ha pregato di dirla. A Trieste c'è una persona che sa tutto della relazione di Claudio e Liliana. Questa persona fa parte della Guardia di Finanza. È un segreto che nell'ambiente ormai conoscono in diversi, ma che non sarà assolutamente rivelato finché la stessa persona non deciderà di venire allo scoperto. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.